Sì, eh! Buonate permanente! Adesso ci divertiamo un pochettino! Biglietto! No, cacchità! Allora, questo biglietto! Certo, certo, ma facciamo pure il biglietto! Dì, conservamelo! Ma che stai dicendo? Ma guarda il biglietto! Quale biglietto? Ti tirano fuori il portafoglio! Levitami! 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 Levitami per me! Certo, credi! L'ha fatta una lida, stufatetto! Ma che teneri tu portafogli? Di niente! Va, da niente! Mi sono detto anche io! Si stanno i soldi della stessa! All'estima la porta! L'elinquente! Non faccio di cretino, eh! E tu guida, niente fermato! Ma che fai, cretino? Che c'è scritto qua? Non parlare al conducente c'è scritto, vedi? E poi ti faccio vedere il cretino che ti fa, va! Quell'accio, quel lato! Commissario, ma io... Datto sito e cammino! Bravo, commissario! E porto cinque stupi! Scusate, sorella! Prego, fratello! Oh, d'accio, si era! Oh, e che c'è commissario? Oh, e a me? Oh, e a me? Oh, e ora... Oh, e a me? Oh, e a me? Oh, e a me? Stefano! All'inizio c'è il mare, il fratello dell'uovo... Oh, no! Passateci! Non ti capisci! Non ti capisci! Non ti capisci! Non ti capisci! Ma che facciamo? Vi spuntiamo pure i turisti! Non ti capisci! Non ti capisci! Non ti capisci! Andiamo, andiamo! Andiamo! Non ti capisci! Stai piena di droga! E' per questo che volevi scappare! Bravo, commissario! Voi siete meglio la niente e il suo buono! Paccato che siete solo commissari! Si era un ministro all'interno e aveva una bella ripulita in questa città! Attenzione, signor questore! Ma chi è? Su, camminate! Voi due, venite qua! Portate via sta fondessa! E che ti amo! Se usi gli autobus perché le nostre macchine devono scettate le spalle! Fagli almeno revisionare i freni! Ma chi ti ha dato la patente? Nessuno, commissario! Non so guidare! Ma me lo dici! E ve l'ho detto, ma voi niente! Allora, cammini! No! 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 No!